Una promessa per fermare il tempo È appena iniziato un nuovo anno, è il momento di esprimere i nostri sogni e le nostre speranze. Io, oltre quello che sto vivendo, non ho di meglio da desiderare. Domani ci aspetta Parigi, un posto dove un anello ed una promessa diventano più suggestivi. Bogliasco, però, è dove tutto ha avuto inizio, ed è su questa terrazza che vorrei fermare il tempo per renderlo infinito. Ti amo con tutto me stesso. Sei la persona che rende felice ogni mio giorno, che ha dato un senso alla mia vita. Per questo ti prego di perdonare la mia esuberanza, che non riesco a limitare sotto ogni sua forma. Se sono pazzo, lo sono solo di te. Ma non ho perso il lume della ragione. Ho mille timori ed ho sempre paura per come potresti reagire. Per questo ti chiedo di darmi fiducia e di credere in me. Ti chiedo di comprendermi accettando il mio pensiero, che è solo un simbolo. Il modo di ricordare sempre queste mie parole. Un modo per dire che io ci sono e ci sarò sempre. È solo una esperanza da me. Io ci sono e ci sarò sempre. Grazie a tutti.